Il signor Morandi ha perso tutto, ma ha trovato lui. Piacere, Barabba. Richi e Morandi, lieto. Non ho una lira, non sono abituato ad essere povero io. Cambiamo appartamento. Un uomo di una sensibilità. Oh, ma che fai? Le tre che tutto è il più buono. Per il ciclo risate all'italiana. Barbo, ben, namo. Renato Pozzetto, Christian De Sica, Richi e Barabba. Martedì 21-25, Rete 4.